Abbiamo trovato un posto totalmente senza glutine da Yogi e Bubu, un piccolo ristorantino rustico e familiare con un menù adatto perfettamente per noi celiaci. Il pane fatto in casa, croccante, buonissimo. Potete scegliere vari primi, anche i bambini apprezzano molto e gli sgabei ragazzi dovete assolutamente provarli. Croccanti fuori, morbidi dentro, devo dire che sono rimasta veramente sorpresa. E poi potete provare vari tipi di ragù, io l'ho scelto di anatra. Anche se i secondi sono vari, vi consiglio assolutamente la carne.